Ed ecco qui che si accingono a passare il fiume, insegnano agli altri ad andare sulle fuoristrade ma non valgono niente, guardate, hanno paura di doguacce d'acqua, guardate, il più impervido Enzo, guardate, paura che ce la sta facendo, eh, ce l'ha fatta Enzo. Stanno armando il ponte di Annibale, stanno armando. Ingegneri, voi che siete bravi, progettate qua. Eeeh! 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 Ingegneri. Eeeh! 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 Vieni! Eeeh! Vieni! Vieni! Mentre siamo uo co! Oh, vieni che poi sono lì tu, non vieni da qua. Oh, genio ferravieri! Genio ferravieri! Genio ferravieri! tutti i geni siete